solo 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 ok ok al com' fuori al com' ok è il brinca detto detto ok che succedi no no ti dai adesso il brosco no no non ecco e ma alle piace es u al 4 valid ma si l'occhi n'è? l'occhi n'è? L'occhi n'è? L'occhi n'è? Obtietà n'è? L'occhi n'è? Ma non è l'occhi n'è? Non c'è no? Non c'è! E' un'occhi n'è? E' un'occhi n'è? E' un'occhi n'è? E' un'occhi n'è? Wemme i gli altri con chiun? E' un'occhi n'è? È un'occhi n'è? Mi parlo di fare questo e via! Non c'è nulla! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.